Rapallo sospeso l'uso del porto a fini nautici per l'assenza di condizioni di sicurezza. L'ordinanza del Comune fa seguito a quella della Capitaneria. Oggi già alcune barche hanno lasciato lo scalo. A Casarza Ligure sono iniziati i lavori per rifare Piazza della Vittoria di fronte al bar La Ruota, nuovi spazi di manovra per le auto e nuove aree pedonali, ma l'opposizione contesta, si sacrificano i negozi. Inaugurata la nuova Piazza dei Pescatori a Gattorna di Moconesi, quasi 50 parcheggi, un'area verde attrezzata e un campo sportivo per soddisfare le diverse esigenze della cittadinanza. Più fermate dei treni e un pullman sperimentale di ATP per portare i lavoratori di Fincantieri da Genova a Riva Trigoso sono alcuni dei risultati ottenuti dalla UILM per aiutare i dipendenti delle aziende rivane. Aperte le iscrizioni al pellegrinaggio Unitalsi a Lourdes dal 4 al 9 settembre, il tradizionale appuntamento con viaggio in treno è l'occasione per accostarsi alle attività dell'associazione. Buongiorno a tutti, ben ritrovati ad un nuovo appuntamento con la nostra informazione. Dunque, come avete sentito dai nostri titoli, già alcune imbarcazioni hanno lasciato il porto Carlo Riva di Rapallo. Il motivo? L'assenza di alcune condizioni elementari di sicurezza. L'ordinanza del Comune, firmata dal sindaco Carlo Bagnasco, fa seguito a quella analoga che è stata firmata dalla Capitaneria di Porto di Santa Margherita Ligure. Il porto Carlo Riva, lo ricorderete, pesantemente danneggiato nel corso della mareggiata di fine ottobre dello scorso anno, aveva riaperto i battenti ad alcune imbarcazioni dopo alcuni lavori per il ripristino delle condizioni di sicurezza. Ma tutto questo non è bastato, ci spiega perché in questo servizio Maurizio Garreffa. Alcune imbarcazioni hanno già abbandonato il porto Carlo Riva di Rapallo, altre lo faranno al più presto. È la prima conseguenza dell'ordinanza con la quale il Comune ha sospeso l'utilizzo degli spazi interni allo scalo a fini nautici. È la stessa società portuale a renderlo noto oggi con una nota con la quale prende atto della decisione. In realtà, spiega il sindaco Carlo Bagnasco, non abbiamo fatto altro che recepire l'ordinanza della Capitaneria di Porto, che chiedeva alla Carlo Riva di provvedere con la messa in sicurezza dello scalo. Ma com'è andata? All'origine di tutto c'è una lettera inviata al Comune, Circomare e Regione, con la quale la società chiedeva una deroga per far ripartire una parte del porto, ammettendo però la mancanza di misure di sicurezza, in particolare relative alle dotazioni antincendio. La missiva è datata 16 luglio. La domanda che è scattata agli enti chiamati in causa è stata: se mancano ragioni di sicurezza, perché ci sono 56 imbarcazioni ancorate in porto? Di qui l'avviso di garanzia inviato dalla Procura alla direttrice del Carlo Riva, Marina Scarpino, e alla D, Andrea Dall'Asta, l'ordinanza della Capitaneria che chiede di approntare le condizioni di sicurezza anche in modo provvisorio e la conseguente chiusura degli spazi nautici firmata dal Comune. Dopo l'intervento del Circomare non potevamo fare in altro modo, dice il sindaco Bagnasco, anche in termini di tutela e legittimità. Ora la documentazione al vaglio della Capitaneria, che sta valutando se le barche possono o meno rimanere in porto. Dal canto suo, la Carlo Riva spiega di essere nel giusto e di avere sempre agito nel rispetto delle leggi, delle regole di prudenza e di sana gestione. Il provvedimento si fonda su una pretesa assenza delle condizioni di sicurezza dell'approdo, si legge nella nota, con estrema fatica ed entusiasmo allestito in giugno. Nel ribadire il rispetto e l'adeguatezza degli studi tecnici che hanno portato all'allestimento di questi ormeggi provvisori, la società garantisce che documenterà la perfetta regolarità delle decisioni adottate e il rispetto delle più stringenti regole di prudenza. Sono iniziati a Casarza Ligure i lavori per il rifacimento di Piazza della Vittoria sui due lati della strada che attraversa il cuore del paese. Un intervento che sarà suddiviso in più fasi e renderà più sicura la viabilità, ma che viene contestato dall'opposizione. Sentiamo. Piazza della Vittoria cambia volto e lo fa nei prossimi 4 mesi. Sono iniziati a Casarza Ligure i lavori per dare una nuova regolamentazione alla viabilità nell'area di fronte al bar La Ruota. L'area di manovra si è resa necessaria per eliminare la pericolosità del passaggio veicolare lungo una strada molto trafficata. E da una parte riusciremo ad ottenere, a differenza di quanto ci aveva prescritto ANAS, la possibilità di avere dei parcheggi di sosta temporanea dove chi vuole usufruire anche delle attività commerciali, quindi vivere la piazza dal punto di vista commerciale, lo potrà fare, e aumenteremo l'area pedonale, quindi contemperemo sia l'esigenza del passaggio con quella della vivibilità della piazza. Di diverso avviso l'opposizione, che si fa portavoce delle lamentele dei commercianti della piazza che si trovano al di là della strada. Sicuramente poteva essere utile un intervento sui parcheggi. In un primo momento io non mi ero opposto
ha una regolamentazione con parcheggi all'Isca di Pesce, ma il progetto attuale prevede uno spazio d'area e di manovra di 6 metri che va verso i negozi, quindi non è vero che aumenta la pedonabilità della piazza, ma anzi viene tolto spazio verso proprio i negozi, tant'è vero che le attività commerciali non sono molto contente di questo progetto. Per venire incontro ai negozi, i lavori verranno realizzati in 2 tempi successivi, con la creazione di posteggi a servizio delle attività. Abbiamo chiuso al momento una parte della piazza, ricavando, lo voglio dire, per venire incontro ai commercianti, ai cittadini, circa più di 10 parcheggi nell'area della piazza dove c'è adesso la fontana, che non c'erano, quindi praticamente siamo andati anche oltre ad oggi i parcheggi che erano presenti prima della chiusura. Successivamente verrà chiusa la parte di qua dove c'è la fontana, per intenderci dal bar La Ruota. Il progetto prevede un'aiuola, l'illuminazione a LED, l'impianto di videosorveglianza e l'abbattimento delle barriere architettoniche. Non ultima l'eliminazione della fontana e successivamente la realizzazione di spazi per le attività aggregative e culturali. Nei lotti successivi è prevista la realizzazione di un nuovo anfiteatro a soli 100 metri di distanza in linea d'aria da quello già esistente di Piazza Unicef e spesso, possiamo dirlo, anche sottoutilizzato. Quindi assolutamente un'opera inutile e costosa fatta con le risorse dei cittadini quando vi erano priorità sicuramente più importanti. ANAS ci ha detto chiaramente che così come era oggi la piazza non andava bene, quindi i parcheggi non ce ne potevano essere, per cui abbiamo cercato di fare qualcosa che potesse andare incontro a tutte le esigenze. Togliendo la fontana ampliamo l'area pedonale, quindi vi sarà la possibilità di organizzare dei mercatini, degli eventi musicali richiesti da anni dai commercianti, e ora attraverso questo nuovo spazio si riuscirà a fare anche questo. Via libera alla risistemazione dell'arenile di Renà. Sestri Levante, la conferenza decisoria ha dato l'ok al progetto per il ripristino dei danni causati dalla mareggiata del 2018. 2 le tranche di lavori previste, una da 700.000 euro, l'altra da 1.900.000 euro. La prima parte del primo intervento, realizzata prima dell'estate, con il rifacimento delle ringhiere, del manto stradale e il ripascimento, ha permesso di preservare la funzionalità della strada e ha consentito ai commercianti della zona di riprendere il lavoro con l'inizio della stagione turistica. È il primo passo per il completamento della messa in sicurezza dell'arenile di Renà, dichiara l'assessore ai lavori pubblici Paolo Valentino, un procedimento che ci consentirà di riprendere con rapidità i lavori a settembre. Moconesi ha inaugurato ieri la nuova piazza dei pescatori in località Gattorna. Lo spazio comprende circa 50 parcheggi, un campo sportivo polivalente, un'area verde attrezzata con tavoli e giochi per bambini e l'accesso al fiume. Siamo andati a vedere. Siamo dai cheese! Un'opera pubblica integrata che coniuga differenti esigenze della cittadinanza, gli aspetti commerciali con i posti auto e gli aspetti ludici con il parco giochi e l'area attrezzata. Un progetto fortemente voluto dall'amministrazione e finanziato con fondi comunali, che ha avuto un lungo iter, iniziato con l'ex sindaco, ora assessore Gabriele Tossarello, e concluso con l'attuale primo cittadino Giovanni Dondero. Questo è un progetto di grande portata, cioè un progetto che parte da più di 5 anni fa, quindi un percorso anche amministrativo complicato, con la volontà di innanzitutto dare uno sviluppo alla frazione di Gattorna, principalmente votata al commercio, tant'è vero che un po' la carenza dei parcheggi era una delle esigenze che la frazione di Gattorna aveva manifestato, quindi siamo riusciti a creare un'area polivalente, perché è un'area pubblica dotata di parcheggi, dotata di un'area sportiva come quella di un campetto multisport legato sia alla pallavolo, calcio e pallacanestro, e poi abbiamo anche un'area ricreativa che consente poi di vivere il fiume, perché è anche attrezzata con area picnic e con una possibilità di scendere e visitare la cascata proprio nel fiume, quindi riportando anche una connotazione che quest'area qua aveva molte decine di anni fa. Credo che ci deve essere un'attenzione integrata in tutte le opere pubbliche a quelli che possono essere proprio progetti di aree urbane che riescono a coniugare diversi quadri esigenziali. Da oggi è possibile noleggiare il nuovo bus panoramico scoperto Tigullio Sightseeing. Il servizio, promosso da ATP insieme a Bus Company e ai comuni interessati, coinvolge la strada costiera delle principali città del Tigullio e è richiesta anche altrove. Il mezzo, a 30 posti a sedere, si rivolge a gruppi di turisti, operatori del settore, enti pubblici e non. Per prenotarlo si può chiamare l'ufficio noleggi al numero 348 57 03 220 oppure
oppure inviare una mail a noleggi@atpesercizio.it. L'ASL 4 ha aperto il bando di ammissione per l'anno accademico 2019-2020 ai corsi di laurea per professioni sanitarie, le cui lezioni si svolgono al villaggio del ragazzo di San Salvatore di Cogorno. In particolare sono aperte le iscrizioni ai corsi di laurea in fisioterapia ed infermieristica. La domanda di ammissione deve essere presentata entro le ore 12 del 26 agosto attraverso il sito online dell'Università di Genova. I bandi sono pubblicati alla pagina corsi.unige.it. Una soluzione per far arrivare in orario i lavoratori di Genova assunti nelle aziende di Riva Trigoso, in particolare Fincantieri e Arinox. A trovarla la UILM, che ha seduto attorno al tavolo ATP, Trenitalia e Regione. Fino ad oggi infatti il trasporto pubblico locale non dava risposte sufficienti per agevolare i dipendenti. Entrare in orario al lavoro era diventata un'odissea per molti dipendenti genovesi delle aziende rivane. Del caso si è interessata la UILM, che riporta di pesanti disagi dovuti ad un'inefficace organizzazione degli orari da parte del trasporto pubblico locale. Dei treni arrivati a Sestri Levante come capolinea spesso non avevano una coincidenza con gli autobus, che addirittura partivano prima dell'arrivo dei treni, o appunto questi treni non avevano fermate a Riva Trigoso. Ricordiamo che a Riva Trigoso, oltre a Fincantieri e al suo indotto, c'è anche Arinox, che è un'altra azienda molto importante. I sindacati si sono seduti attorno ad un tavolo con Regione, Trenitalia e ATP e le risposte sembra arriveranno, in particolare da settembre. ATP si impegna a far partire i bus dopo l'arrivo dei treni da Genova. Trenitalia farà in modo che 2 convogli avranno uno scalo aggiuntivo a Riva. Il primo, con partenza alle 6 da Brignole, arrivo a Sestri alle 6.59 e fermata a Riva alle 7.03. Il secondo, con arrivo attuale a Sestri Levante alle 8.19, fermerà a Riva alle 8.23. E inoltre partirà una sperimentazione. Un pullman che partirà alle 7 di mattina dalla stazione di Brignole, farà una fermata a Nervi, in zona casello autostradale, per recuperare qualche lavoratore che eventualmente è in quella zona, e poi uscendo dal casello di Nervi arriverà direttamente in Fincantieri a Riva Trigoso circa alle 8, ed è un pullman che i lavoratori attendono con ansia, perché potrebbe dare veramente risposte importanti. È alto il numero dei lavoratori genovesi che fino ad oggi non ricevevano una risposta adeguata dal trasporto locale e che si organizzavano con soluzioni alternative come le macchinate, con tutti i disagi del caso. Nell'area genovese, tra indotto e lavoratori diretti, sono circa 500 persone. A queste 500 persone si sono aggiunti circa 70 risorse, 70 lavoratori di Genova che sono stati trasferiti dalla meccanica, sono stati trasferiti da circa 2 anni da Genova a Riva Trigoso, e quindi un bacino di 500-550 persone. Dall'inizio dell'estate non sono state registrate criticità dovute all'affollamento dei turisti nelle Cinque Terre. È quanto emerso stamani durante un incontro tra l'assessore regionale ai trasporti Gianni Berrino e i vertici di Trenitalia e Rete Ferroviaria Italiana. Il dimensionamento del servizio dunque risulta adeguato per il momento al flusso dei viaggiatori e dei turisti. A settembre sarà convocato un nuovo tavolo sulle Cinque Terre, uno con le compagnie di navigazione delle crociere e uno con le associazioni delle guide turistiche. Rete Ferroviaria Italiana infine ha confermato i lavori al sottopassaggio della stazione di Monterosso e quelli per aumentare i sistemi di informazione al pubblico. Oggi la Chiesa celebra la memoria liturgica di Sant'Anna a Rapallo, nella parrocchia di Sant'Anna. Oggi alle 18 la Santa Messa, alle 21 la processione presieduta dal Vescovo di Pavia, Monsignor Corrado Sanguineti. Domani alle 18 la celebrazione comunitaria dell'unzione degli infermi, mentre domenica la Santa Messa sarà presieduta alle 18 dal Vescovo Alberto Tanasini. Nella parrocchia di Sant'Antonino di Breccanecca, domenica alle 11 la Santa Messa e alle 20.30 il canto dei Vespri e la processione. A Ferrada, oggi alle 20.30 la messa, a seguire l'accensione della nuova illuminazione del presbiterio e della cantoria. Domenica alle 11 la Santa Messa solenne e alle 20.30 il canto del Vespro e la processione, presieduti da Don Emilio Iozzelli, che ricorda quest'anno il 50° anniversario di ordinazione sacerdotale. Festa di Sant'Anna anche all'Abbazia di Borzone. Domenica alle 16.30 la Santa Messa e la processione con l'atto di affidamento delle famiglie. Seguirà una meditazione in musica con brani eseguiti all'organo. Sono aperte le iscrizioni al tradizionale pellegrinaggio di inizio settembre organizzato dall'Unitalsi a Lourdes con viaggio in treno. È l'occasione anche per nuovi volontari e sostenitori per iniziare a conoscere le attività dell'associazione.
Dal 4 al 9 settembre il pellegrinaggio Unitalsi a Lourdes in treno. Quale sarà il programma? Il programma prevede il viaggio in treno e l'arrivo a Lourdes con la partecipazione a tutte le funzioni del santuario, la famosa processione flambeau, ma anche momenti più semplici di preghiera personale davanti alla grotta, il bagno alle piscine, la Via Crucis e momenti di fraternità che vivremo insieme ai nostri amici malati e disabili. Il viaggio in treno è sicuramente quello preferito per poter andare a Lourdes. Quali vantaggi garantisce? Il viaggio in treno è nel cuore dell'Unitalsi e dei nostri volontari e dei nostri malati. È un viaggio un pochino più lungo rispetto agli altri, ma è un viaggio un po' più comodo rispetto al pullman ed è il vero viaggio, il vero pellegrinaggio dell'Unitalsi, un momento in cui, con cui condividere, volontari e malati, l'esperienza del viaggio insieme. È aperto a tutti coloro che volessero venire anche per la prima volta, a semplici pellegrini o anche a nuovi volontari. Esatto, noi abbiamo bisogno di forza lavoro nuova, sia giovani che meno giovani, pensionati, che hanno voglia di investire un pochino del proprio tempo per partecipare non solo ai nostri pellegrinaggi, ma anche a giornate che noi organizziamo durante l'anno per stare in famiglia, perché noi siamo una grande famiglia, insieme ai nostri volontari, ai nostri malati, momenti di condivisione e momenti di amicizia. Tutte le informazioni nella vostra nuova sede, come sta andando l'esperienza? Bene, devo dire che la nostra nuova sede di via Sarotti 1Q di fronte alla stazione sta avendo un buon successo. Abbiamo numerose persone che vengono a chiedere informazioni, che vengono a chiedere programmi dei nostri pellegrinaggi. È stata una buona scelta, devo dire, arrivare in mezzo alla gente, in modo che tutti possano conoscerci e conoscere i nostri progetti. Le iscrizioni sono aperte? Le iscrizioni sono aperte sia al nostro pellegrinaggio dal 4 al 9 settembre in treno, nello stesso periodo organizziamo anche un pullman per i pellegrini e dal 23 al 27 settembre sempre Lorenzo Gambero sarà ospite questa sera nella nostra trasmissione di Cronaca Diocesana, Noi Chiesa, in onda come sempre su Telepace 1 al canale 15 a partire dalle 21:10. La frazione di Locco di Rovegno in Alta Valtrebbia si animerà per 3 giorni con la tradizionale Expo, giunta alla sua 11ª edizione. Il filo conduttore di tutte le attività che si svolgeranno quest'anno è il viaggio, inteso come turistico nel territorio, esperienziale, storico, culturale, musicale e sostenibile. Tante le novità a partire da nuove aree espositive, nuove prospettive ed aree tematiche. Il comparto agroalimentare territoriale sarà ospitato nel nuovo villaggio I Nostri Sapori, nella rinnovata biovia all'interno del Palexpo. Gli oltre 5 ettari espositivi sono completati dal mercato in piazza, dalla pista per esibizione del team Promotor di Trial, dove interverranno motociclisti di fama internazionale. Tra le novità del 2019 ci sarà il premio Emozioni, rivolto a chi con brevi film e cortometraggi ha promosso e raccontato il territorio. I premiati saranno il regista Marco Bellocchio con i 40 anni di Vacanze in Valtrebbia, il regista Max Gaggino e l'autore televisivo Carlo Denei con Il mondo di Carlo, il rapper genovese Mike FC con Diario d'Altavia. È stato inoltre istituito il premio Expo Alta Valtrebbia, che sarà assegnato a Lorenzo Cherubini Giovanotti per il suo amore per il viaggio e per il libro Il Grande Bo. Appuntamento da oggi fino a domenica a Locco di Rovegno nel Bosco della Gioia. L'inaugurazione oggi alle 15 sarà trasmessa in diretta TV su Telepace 1 al canale 15. L'associazione Confini e Racconti e Open Arms invitano ad un pomeriggio di riflessione sul libro La legge del mare, cronache di soccorsi nel Mediterraneo, pubblicato proprio quest'anno. L'inizio oggi alle 18 ai Bagni Mignon di Cavi di Lavagna. A parlarne l'autrice Annalisa Camilli, giornalista di Internazionale dal 2007. Seguirà l'aperitivo e musica in spiaggia. Ora la rassegna stampa, poi gli ultimi aggiornamenti.
Avvenire in primo piano, morti di guerra, 2 barconi si rovesciano al largo della Libia, oltre 150 i dispersi in mare. È il più grave naufragio dall'inizio dell'anno. I superstiti riportati in Africa, lo strapotere dei trafficanti e la cancellazione dei soccorsi di Stato e ONG fanno altre vittime. Questa è l'apertura di Avvenire, che poi propone anche la politica e tregua fra i vice premier. Mattarella a pensare all'Italia. Salvini aspro con Conte sul caso Russia, le sue parole non mi interessano. All'interno del quotidiano cattolico, il viaggio tra i clochard che vivono a 40 gradi sull'asfalto, un viaggio a Milano coi volontari che non vanno in ferie, così aiutiamo. Il nodo della mancanza di strutture e i kit di soccorso. Sempre da Avvenire l'approfondimento relativo all'ecatombe avvenuta nel Mediterraneo. 2 imbarcazioni si rovesciano davanti alla Libia, si temono 150 morti, a soccorrerli soltanto i pescatori. L'orrore nel racconto dei superstiti, in mare galleggiavano decine di cadaveri, tra cui donne e bambini. Sempre da Avvenire l'economia, Draghi apre al taglio dei tassi, BCE è pronta ad un nuovo quantitative easing. E ancora un altro no a Sanchez, voto vicino, siamo agli esteri, in particolare la difficile ricerca di alleanze per formare un governo in Spagna, mentre per quanto riguarda la Gran Bretagna Johnson litiga già sulla Brexit, Juncker dice richieste inaccettabili. Secolo XIX, l'apertura dedicata alla politica, Mattarella al governo alta i conflitti, ma elite su rimpasto e cuneo fiscale, caso Russia, Di Maio rassicura gli Stati Uniti, alleati affidabili e spunta l'idea di un nuovo piano casa. Dall'interno del secolo XIX, Rapallo, chiuso il porto degli yacht di lusso, la società concessionaria deve dimostrare la ricostituita situazione di sicurezza degli spazi dopo la mareggiata di ottobre, il tema con cui aprono anche le pagine del Levante. La lettera della direttrice e l'inchiesta hanno innescato la reazione del comune. Era stata la dirigente della società che gestisce lo scalo a parlare di natanti ospitati in mancanza di garanzie sulla sicurezza. Sempre dal secolo, Acqua riparte verso nuove sfide dopo i danni della mareggiata e poi così contrastiamo l'abuso di alcolici. L'approfondimento relativo alle strategie al Covo di Nord-Est per incentivare il consumo di bevande analcoliche, soprattutto da parte di minorenni, ma più in generale da parte di tutti i frequentatori del locale. Ancora dal secolo XIX, la polemica Chiavari, consigliere in Bermuda, scoppia il caso in aula, vestirsi adeguati, mentre sempre da Chiavari sono state rimosse le coperture fine lavori a dicembre per le palestrine di via Gastaldi. E infine, sempre dal secolo XIX, calcio Serie B, trequartista ora spunta Schenetti, Lentella cerca pedine per migliorarsi. Per gli aggiornamenti andiamo in redazione da Giacomo Rizzi. Grazie Emanuela. La Protezione Civile regionale ha emanato l'allerta gialla su tutta la regione per il tardo pomeriggio di domani. Il provvedimento sarà in vigore dalle 18 il sabato 27 luglio e fino a mezzanotte. Interessati bacini piccoli e medi. Per i bacini grandi del Levante invece scatterà dalle ore 22. L'allerta, si legge nella nota, è poi destinata a proseguire anche oltre la mezzanotte, ma ulteriori valutazioni su tempistiche e modalità dei fenomeni verranno effettuate domani mattina. A causa dell'ondata di maltempo che sta per investire la regione, l'attuale ondata di caldo andrà lentamente ad esaurirsi. Dalla redazione è tutto. Grazie. E a causa delle previsioni meteo avverse per il fine settimana, il comune di Sestri Levante ha deciso di rinviare la tradizionale barcarolata che avrebbe dovuto svolgersi domenica sera, invece è stata rimandata alla domenica successiva, il 4 agosto, sempre con lo stesso orario, ovvero le 21:30 e sempre nella Baia del Silenzio. Infine lo sport, 3 atleti del Centro Studi Discipline Orientali di Lavagna hanno ottenuto dal CONI la medaglia al merito sportivo per i risultati agonistici ottenuti nel 2018. Si tratta di Simone Mangiante, Alessia Pomes, Roberta Rossi, un altro prestigioso riconoscimento per il sodalizio lavagnese dopo i risultati ottenuti ai Giochi del Mediterraneo di Marsiglia. Terminiamo così questa edizione di Tigulli Oggi, la prossima andrà in onda a partire dalle 19:15. Vi ricordo che trovate tutte le notizie aggiornate sul nostro sito teleradiopace.com e al canale 187 Telepace News. Grazie per averci seguito, buon pomeriggio.